Sono arrivata a Gyeongju Oggi e domani dormo qui Ho prenotato Hano Ora andiamo a vedere Ingresso Che carini Ora andiamo qui Qui togliamo Scarte Bello Così ingresso Apriamo Piccolino ma Bellissimo Ci ha dato anche Un popping su Per benvenuto Qui c'è L'acqua Ma c'è anche Sopparco Si ma non c'entra nessuno amore Sopparco si provo di entrare Tu non riesci ad entrare a me Grazie Ti voglio bene Invece il bagno Piccolissimo Sopparco si provo di entrare a me Un, due, tre Tadam Maastro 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 Ancro Maastro Maastro